L'antifurto del futuro avrà solo telecamere con intelligenza artificiale. Di questo parliamo nel video di oggi. Ciao, sono Davide Marcomini e nella vita faccio l'installatore di sistemi di sicurezza. Sono anche l'ideatore e fondatore del portale Top Security Advisor e autore della guida antifurbo. Nel canale aiuto l'utilizzatore a districarsi nel mondo dei sistemi di sicurezza. Nel video di oggi, come avrai capito, vorrei parlare di telecamere con intelligenza artificiale e che potrebbe essere l'antifurto del futuro, come dice qualcuno commentando un mio reel pubblicato recentemente su Facebook. Ma contestualizziamo questo commento perché il mio reel, che è stato estrapolato dal mio intervento agli Illumination Days 2023, nel quale parlavo di predisposizioni fondamentalmente, ho estrapolato quella frase nella quale dicevo che i rilevatori a tenda non sostituiscono i contatti magnetici. Il rilevatore a tenda non sostituisce il contatto magnetico. E quindi l'amico Daniele, che saluto e grazie per aver commentato e avermi dato così modo di realizzare questo video, dice: l'impianto del futuro non ha né l'uno né l'altro, solo telecamere e intelligenza artificiale per analizzare. Che cosa intendeva dire l'amico Daniele? Intendeva sicuramente che gli impianti del futuro potrebbero essere realizzati con telecamere e intelligenza artificiale, quindi analisi video basata su intelligenza artificiale, tramite le quali possono fungere da allarme intrusione. E questo si può fare già ora, non c'è bisogno di aspettare il futuro, ma in futuro tutti i nostri impianti saranno realizzati solo con telecamere e analisi video e intelligenza artificiale? Bisognerebbe andare a fondo per sviscerare questo contesto, e cioè io parlavo di controllo sull'apertura delle finestre, delle porte delle finestre, cosa che un rilevatore non può fare. Quindi attualmente il rilevatore a tenda o un rilevatore volumetrico non può sostituire un contatto magnetico, primo perché non è normativamente certificato sullo stesso livello prestazionale, e secondo perché fisicamente quel rilevatore non riuscirà mai a dirmi se la mia finestra, la mia imposta, la mia porta è aperta o chiusa, cosa che non riuscirà a fare nemmeno la telecamera con intelligenza artificiale. Se parliamo di impianti di allarme e di controllo sull'apertura di un infisso, attualmente, e io mi baso sul presente e su quello che dice la norma, vanno installati ancora i contatti magnetici di varia natura, di varie tecnologie, tutto quello che volete, ma per controllare lo stato di apertura di un infisso serve un contatto magnetico e non lo posso sostituire con un rilevatore a tenda o con un volumetrico. Riuscirò un giorno a sostituirlo con una telecamera? È tutto da vedere. Anche se lo potessi fare, nel momento in cui sto registrando questo video, quindi nel 2024, le norme CEI, la norma in particolare, la norma regina, la CEI 793, che riguarda gli impianti di allarme intrusione, non tiene nemmeno in considerazione le telecamere con intelligenza artificiale. Questo fondamentalmente perché attualmente, poiché un impianto deve funzionare in assenza di rete per almeno 12 ore, se parliamo del livello 1 e del livello 2 come prestazione, è molto difficile riuscire a realizzare un backup tale da garantire 12 ore di funzionamento per una telecamera IP PoE.
quindi Power over Ethernet. In futuro queste telecamere potranno avere assorbimenti tali da permettermi un backup del genere. Ricordo che sono 12 ore per i livelli 1 e 2, ma sono 60 ore per i livelli 3 e 4, quindi avremo qualche difficoltà sinceramente nel backup, e poi avremo qualche difficoltà sicuramente nella trasmissione dei dati via IP. Non sono collegate direttamente a una centrale, ma dovranno essere supportate da switch PoE e quant'altro. Quindi per il momento il problema non si pone. Nel momento in cui la tecnologia raggiungerà determinati livelli e il CEI, Comitato Elettrotecnico Italiano, o le norme EN prenderanno in mano questa questione e faranno ricadere le telecamere con intelligenza artificiale all'interno delle norme, ci permetteranno di certificare gli impianti realizzati con le telecamere come se fossero impianti di allarme intrusione, allora forse ne riparleremo. Spero di averti dato un buono spunto sul quale riflettere anche in questo video. Ringrazio tutti coloro che si sono iscritti al canale. Se non l'hai ancora fatto, iscriviti, spunta la campanella per non perderti gli aggiornamenti che andrò a pubblicare in futuro. Ci vediamo nei prossimi video. Ciao!